What is better, the Tribit Maxsound Plus or the monitor studios like Presonus E4.5? The woofer is more big. Lasciamo perdere l'inglese. Ciao, siccome ho provato questa Tribit, devo dire che questo suono di questa cassa da circa 50 d'euro, anche se a volte la si trova anche a 39, devo dire che è molto buona e ha un suono che è molto simile per me alle monitor studio come le Presonus appunto E4.5. Certo, è chiaro che questa è comunque una cassa economica piccola, quindi è chiaro che le sfumature del suono si sentiranno meno per ovvi motivi, però comunque per chi interessa avere comunque una cassa compatta e che ha un suono abbastanza simile, ovvio che è molto meglio delle casse vere, però comunque devo dire che la Tribit ha fatto un ottimo lavoro perché è riuscita a fare in un pacchetto compatto così un suono comunque così convincente. Comunque sì, il problema è che non ha comunque un suono proprio piatto piatto. Diciamo il basso diciamo superiore circa 90 Hz, 100 Hz, ecco, è abbastanza pompato quando si ha il basso attivo. Però i bassi inferiori, i medi inferiori sono comunque più retrocessi. È essenziale avere sempre il tasto basso attivo perché sennò il suono è proprio, per me dà fastidio agli alti così. Inoltre il basso proprio sparisce praticamente, anche se ho notato che in certi brani che hanno dei bassi molto potenti, a quel punto penso che riesce a far meglio senza basso attivato. Questo forse hanno ideato questa cosa per evitare la distorsione, perché in quel caso quando ci sono bassi proprio profondi e molto potenti magari fa fatica molto a farlo. Diciamo che quella che mi ha più colpito a pelle, anche se dopo ho notato che col senno di poi che io preferisco un suono più rilassato negli alti, quindi similmente alle Presonus che io ho modo di provarle, quindi ce l'ho qua temporaneamente. 24 watt di potenza, sì, 2 woofer passivi, poi è tutto relativo. Comunque io gli darei comunque 5 stelle a questa cassa, ecco perché qualcuno le ha chiamate un monitor da studio in miniatura. Sì, certo, forse è un po' esagerato, ma anche no, neanche tanto, perché alla fine ho visto cose molto peggiori a costi anche più elevati, anche parlando di casse attive. Suono magari molto scarso, molto fangoso, quindi è piuttosto interessante, soprattutto quando la si collega al cavo ausiliario. Qua la qualità anche migliora comunque dell'audio, anche se bisogna aumentare maggiormente il volume. Adesso proviamo. 10 Hz, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200. 10 Hz, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200.
Ciao.